Unitevi folchi, ancora un picciol cammino e domani ci affaceremo sullo fiume Tronto e poi giù in terra d'Abruzia con i suoi terribili orsi e lupi e forse lonze e trioni anche. E di là a marce sforzate dilagheremo nelle grandi campagne delle Puglie, forti e gentili, e via così fino a domani per cento leghe, forse du cento, ma cosa sono esse per noi, uomini rotti ad ogni fatica?